Nei giorni scorsi abbiamo visto sui social un post in cui un residente di Punta Poli lamentava sul fatto che sullo scivolo di Punta Poli, appunto, vengono rilasciati relitti trovati dai vigili del fuoco in laguna, togliendo la fruibilità dello scivolo a chi deve scendere in acqua con la barca. Avremmo voluto commentare che non è solamente sullo scivolo di Punta Poli che vengono rilasciati relitti, ma su tutti gli scivoli del territorio. L'unica preferenza è la vicinanza dal punto di raccolta del relitto stesso. Sullo scivolo di Borgo San Giovanni, fino all'altro giorno i relitti di barca erano due, oggi invece sono tre. Si è andato ad aggiungere finalmente il relitto fantasma, che nei giorni scorsi si era staccato dall'ormeggio di emergenza che era stato fatto proprio dai vigili del fuoco. Finalmente è stato messo in completa sicurezza. E la priorità è appunto la messa in sicurezza dello specchio d'acqua. Quindi i relitti vanno raccolti e tolti dai canali. Il compito poi di conferirli una volta che sono a terra non è dei vigili del fuoco. Capita anzi che prima che vengano raccolti questi relitti finiscano in acqua una seconda e anche una terza volta, in quanto i tempi di conferimento possono non coincidere col lavoro dei vigili del fuoco. Non crediamo che nessuno voglia che i relitti restino in acqua perché lo scivolo deve rimanere libero. Servirebbe però un restringimento dei tempi di raccolta dei relitti. Per quanto riguarda le barche, i natanti, la nautica in genere, il recupero spetta alla Capitaneria di Porto, mentre per quanto riguarda le bricole, il recupero spetta a Veritas, che però non può far muovere i mezzi se prima di averne almeno 5 pezzi da recuperare per giustificare il costo dell'uscita. Da oltre 50 anni Zambonin cerca le soluzioni migliori per il tuo arredo bagno e per i rivestimenti per la tua casa. Qualità e design per prodotti sempre all'avanguardia per darti il meglio. Competenza e cordialità ti accompagneranno nella scelta. Zambonin, un nome, una garanzia. Via Padre Emilio Venturini, Chioggia, Venezia.